Il cuore stasera mi disse, non sai, la rosa bruna incantevole, dorata da una chioma bionda e dagli occhi lucenti e bruni colei che di grazia imperiale incantava la rosa a freschezza di mattini e tu seguivi nell'aria la fresca incarnazione di un mattutino sogno che soleva vagare quando il sogno e il profumo velavano alle stelle che tu amavi guardar dietro i cancelli, le stelle, le pallide, notturne che soleva passare silenziosa e bianca come un volo di columbe, certo è morta, non sai, era la notte di fiera della perfida babele salente in fasci verso un cielo affastellato un paradiso di fiamma. In lubrici fischi grotteschi e tintinnare d'angeliche campanelle e gridi e voci di prostitute e pantomime d'ofelia stillate dall'umile pianto delle lampade elettriche, una canzonetta volgaruccia e mi ha lasciato il cuore senza amore, lasciando il cuore mio di porta in porta con lei che non è nata, eppure è morta e mi ha lasciato il cuore senza amore, eppure il cuore porta nel dolore, lasciando il cuore mio di porta in porta.